La balena ha il cuore in pena. Milena, la balena, ha il cuore in pena. E quando Milena piange, butta fuori un getto d'acqua alto alto che spruzza tutte le imbarcazioni e persino i gabbiani. «Milena, amica mia!» dice Ilaria Lotaria. «Perché piangi? Svuota il tuo cuore e dopo ti sentirai più leggera, stanne sicura!» «Più leggera? Io? Tu credi?» domanda Milena sconsolata. «Va bene, te lo dico! Sono grassa, ecco perché piango!» «Grassa?» esclama Milonga Laringa. «E da quando?» «Da sempre, ma non lo sapevo e voi non mi avete detto niente!» «Chi ti ha detto questa cosa non è stato per niente gentile?» dice Ilaria. «Tu, Milena, sei una splendida balena!» Con gli occhi pieni di lacrime, Milena finalmente racconta tutto alle sue amiche. «L'altra mattina ero nei pressi del porto e un bambino ha urlato dalla banchina. Guarda, mamma, quella balena! Com'è grassa, mamma!» E la povera Milena ricomincia a singhiozzare più di prima. È in quel momento che Cerfoglio, il più attraente capodoglio di tutti gli oceani, compare davanti a Milena dal profondo del mare. Da molto, ormai molto tempo, il suo cuore di capodoglio batte forte per Milena. Ma Cerfoglio è tanto timido. All'improvviso prende fiato e dice: «Milena, mia sirena, sei così bella! Regina dei flutti, ti amo immensamente! Milena, mia sirena, sì, la mia balena!» Con cuore leggero, sprizzanti felicità, Milena e Cerfoglio si tuffano insieme sott'acqua per sempre.